La libertà di espressione non è difendere chi la pensa solo come te. Crederci davvero e considerarlo un valore è difendere il diritto di chi ti fa anche ribollire il sangue quando parla. Non è però nemmeno arrogarsi il diritto di dire qualsiasi cosa nel momento in cui la si vuol dire ed in qualsiasi forma e modo. La libertà di espressione è esterna mediazione tra il diritto di manifestare il proprio pensiero ed il rispetto dell'interlocutore. Rispetto concreto e non solo formale o dichiarato. Troppo facile difendere il diritto di chi la pensa come te, ma deve significare soprattutto difendere il diritto di esprimere la propria opinione di chi la pensa diversamente da te. Se non fosse così, vivremmo in un mondo a pensiero unico. La libertà di espressione e della rete non può essere solo quella utile a Grillo o a Salvini per dire le loro cose. È da cancellare quando invece la stessa libertà porta critiche e richieste di confronto e dibattito. È facile creare e raccogliere consenso con atteggiamenti e parole violente. Questo avviene con il definire e denigrare l'avversario politico-intellettuale, gridare al complotto o alla macchina del fango ogni qualvolta chi non la pensa come te muove una critica o pone un quesito. E si sa che da sempre la violenza, quella verbale, dei toni e delle parole, non solo è un grande collante ed attrattore, ma veicola spesso un equivoco. Si dice, ecco uno che non ha peli sulla lingua, che dice le cose così come stanno. Sbagliato. Dovremmo dire, ecco un demagogo che cerca facile consenso, facendo leva su istinti e su facili concetti del sentire comune per fomentare animi e mettersi a capo della improvvisa rivolta, quella del momento. Senza sporcarsi le mani, senza fare davvero qualcosa. La storia è piena di casi di questo genere. Mussolini che passò in meno di 2 anni dal pacifismo alla neutralità attiva, all'interventismo, che indisse la marcia su Roma per poi restarsene a Milano per il timore della repressione armata ed arrivare successivamente in treno nella capitale mettendosi a capo della marcia. Hitler, che diede la colpa della drammatica situazione della Germania alla Repubblica e ai tanti partiti e della sconfitta della Prima Guerra Mondiale agli ebrei. Sembrano esempi molto lontani, ma casualmente tutti i dittatori cominciano da proclami demagogici che indicano alle folle un facile nemico da individuare per tutti i loro mali. E la prima cosa di cui poi si occupano è mettere mano alla stampa. Sembrano casi lontani, ma i vari capipopolo che hanno costruito carriere politiche, giornalistiche, universitarie, erano quelli che gridavano parole agli studenti, ne armavano le mani, ma restavano al caldo di casa propria mentre erano gli altri a farsi male. Molti di quei fomentatori gridavano allo scandalo quando venivano chiamati in causa con accuse di concorso morale in omicidio. In fondo loro avevano solo manifestato quello che era il loro pensiero. Erano altri ad aver agito ed erano altri quindi responsabili, mentre loro erano solo gli intellettuali. E invece no. Invece abbiamo il dovere morale e civile come paese di imparare dalla nostra storia. Abbiamo il dovere come persone di non ripercorrere gli stessi percorsi, per non consegnare ai nostri figli lo stesso schema di mondo, di paese e di società.
Da questa responsabilità civile, politica, sociale e morale non ci assolverà nessuna perifrasi intellettuale. Io mi limito alla mia personale esperienza, ma so che è un'esperienza non solo mia, e solo per questo ne parlo, perché è troppo triste che molti altri se lo tengano per sé, forse considerando certi episodi un fatto occasionale o perché non vogliono lamentarsi, e invece credo sia il caso di mettere in comune le esperienze di ciascuno di noi, il che potrebbe portare a capire che non è un'esperienza soggettiva, ma un segno del tempo su cui dovremmo riflettere. La scorsa settimana ho deciso di parlare di dignità e rispetto in un altro video, dove l'intenzione era di definire queste due parole per fare chiarezza in termini legali, come dice la nostra Costituzione, e non semplicemente come opinione personale. Questo fa scatenare una serie di insulti e commenti screditanti sul web, ma credo possa essere esperienza comune e condivisa, no? Alla fine, per essermi espresso in maniera tecnica, per aver espresso la mia opinione senza un solo insulto e senza mai aver parlato male dei partiti, ma anzi distinguendo sempre le molte persone che si impegnano al bene comune, ho dovuto fare i conti con chi cerca di distruggere i diritti democratici. Questo lo dico perché le parole sono importanti, e i metodi anche, e i toni ancora di più. Se tu sali su un palco e mandi a far all'altro paese tutti, se tutti sono cadaveri e zombie che devono morire, se stiamo arrivando, se siete finiti e vi porteremo i fiori e siete nella blacklist, non solo non vengono censurate come espressioni, ma vengono incentivate ed alimentate, beh, secondo me è il tempo di fare chiarezza e dire che tu sei responsabile in concorso morale di quello che fomenti e che menti esaltate, esasperate e distorte poi fanno, pensando di fare cosa gradita al padre padrone. Credo sia venuto il tempo di non fare in questo paese più distinzione tra chi incita con le parole e chi adotta i relativi e conseguenziali comportamenti, perché è bene cominciare a dire con chiarezza che le parole hanno un peso e le persone non sono carne da macello utili e strumentali alla conquista del potere. Non esistevano ieri i compagni che sbagliano, come i NAR non erano un'invenzione del sistema, e oggi certi squadrismi non sono meno pericolosi solo perché ancora non hanno spranghe o perché sono attacchi informatici che attengono alle regole del gioco. Ieri si bruciavano le tipografie, oggi si spengono i server e si pensa che non sia la stessa cosa, ma festeggiare come una buona notizia la chiusura di 70 quotidiani è un messaggio chiaro ed inequivocabile che dà una paternità morale chiara e sostanziale. E voi potete, come sempre, non rispondere. Il vostro silenzio è solo un'ammissione di colpa ed un chinare la testa. Quanto ai fatti, in sé per sé, se ne deve occupare la polizia postale. Vi è una poesia tanto nota quanto troppo spesso dimenticata, della Seconda Guerra Mondiale, che recita: prima vennero per i comunisti, ma io non dissi nulla perché non ero comunista. Poi vennero per i socialdemocratici, ma io non dissi nulla perché non ero socialdemocratico. Poi vennero per i sindacalisti,
e io non dissi nulla perché non ero sindacalista. Poi vennero per gli ebrei e anche lì io non dissi nulla perché non ero ebreo. Poi vennero a prendere me e non era rimasto più nessuno che potesse dire qualcosa.